Musica E a guardarlo bene posso dire che ha setto proprio ad anni Alle autorità presenti del nostro paese va la buonasera ancora più cortese E certo che non ci siamo scordati, una salute rispettosa a tutti gli giurati Tutta castro è nata a vota in festa, escono tutti e alla casa nessuno ci resta La gente è una corsa in tromba da tutto lo contratto, per mani a farse con lo scenetto due risate Della garcia con le pesce è arrivato il momento E vi spieghiamo meglio quello che facciamo con un commento C'è sempre detto che nessuno non ha imparato, ma con la buona volontà ogni cosa si può fare La storia che vogliamo raccontare non c'è nessun libro che potete trovare Ma ognuno di noi almeno una volta ne ha sentito parlare Per amore che agli nonni, agli nepoti ce l'euro contate Che allora alla scuola serale c'è uscita Come è nostro solito fare una poesia o la facciamo scudare E come sempre alla fine di tutto facciamo Nel riassunto di tutta la scena cantiamo Qualc'è comunque la scuola si accade che voi mi hai arrangato come hanno potuto sono chiesto a vangare io mi avevo tosse nel piotto erano tosse come il sasso e meno male che hanno saputo vestito alla vanga ma era quasi meglio quando mi aveva la casa mi aveva provato così ma che sono ciò che vi ha lavorato eh? è perché stupido ecco la pizza in piedi mazzolana hai trovato tutto il taglino scannato la nesta da voi allora non lo sapete ora è un volvo che stanno a cucina eh ma c'era una volvo che l'era portata sull'asta che non era qui ma stanno a cucina eh ma vabbè non ti contavi eh ma hai affattato del volvo eh affatto tu hai ma noi siamo da io che a perdere perché stanno ancora a me ma mi sa che io sono tutta a lui ma finisciatela ma magari che sembrava a scrivere eh sarebbe quasi buone che a cucina non mi erai più a pezzo a bocca da raccangere la cacaletta a farci leggere lì il treno no no io potevai pure a chiudere a quella caglini per questo pane c'è la tralina e la strantera eh ma chi sta buttata a morire? ma chi è? non puoi dire che non ci ci vengono bene invece in me è quella che ha fatto la scuola perché ha fatto la punta che ha fatto la domanda con tutti i posti ma si sprecasse troppo ma il piniere è già sta a fare carlatino il piniere ma siete con barocca ma perché ci hanno avanzato eh? ma tu stai presto a chiudere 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 va a votare a tutti gli uomini ma ancora hanno cantato sempre eh e se l'è ah il pinetto ah il pinetto ah come stavo bene ah che bella accoglienza ah ma questa è quella che mi dà a fare la scuola a due ah io mi fanno la pazza proprio a scendere la tua congiglia e la noce le vuole ah ma questa è la tua cosa da te non ci vengono oh io non ho parlato a madadena io già solo a poterla non sono impegnato a scrivere eh ma tu stai giocando una cosa quando ti ho casicola non vengono a scrivere tu eh ti lascia tu non fa morire qua eh che dicele qua da sera da sera da sera a sera a sera ma beh le sono portate la sedge ah grazie mi sentite pure tu che incommenziamo eh ah ah bene bene grazie grazie oh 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 ah facciatemi dare questa mamma mia docca docca chiede una maiocca mamma mia lo conosco tutti quanti eh ah sei mi fatta una bella raddotta ah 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 io questa eh chi sta c'è qua qua c'è qua c'è qua e la rete purì ma sei l'abbiamo visto per di cilè qua ah ti sei mutato eh e ecco mi pigna gli scattoni ah ecco mi stonga e l'ucca oh c'è pure mingu capo di casa oh c'è pure c'è saputo de Rocca Vista Polo ah ah Ma io che chiede una mamma? Sta menta, menta per parecchie Sta pure secca su cattini I che stanno nella voglia di mancolere Sta pure sonda la placca E che intuete a te, tanto che intuete te sente Mamma mia Mamma mia, certo che Sto un gattice non vuoi portare un scappa da rire Ci mancasse sole Rammeggite le lampe Dove stavamo apposta Non c'è una trutta Ma vuoi dare il lampe? Non c'è più nemmeno la botta Ma anche lui ancora lo fa Ora sarai tutto Si trate? Si trate, certo Ma signorizzato Capirato scusato Ma che cosa scusato non lo pensi? E' meglio che aspettate che faceva l'ascosta Oh A me questo agli madre non mi hanno appena uno Guarda Guarda Rammeggite la sora maestra Ti stava domandando proprio a me Ti stava dando l'alba un po' Si, si, si Si, si, da fatto Da fatto guarda Ma ne fraiavo a poter Si, si, si Ah, ora stiamo apposta Si, chiude la porta Che la stalla è piena Vai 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 Ma se lei ne dice Anzi Anzi Carlucci che mi ha detto Non trovavo una poca di gente Ma lo ammettiamo Per fare questa scuola serale No? E almeno che ha fatto un vittipunto Perché la domanda la sapete No? Eh Eh Ma certo che l'uovo è capata proprio alla scipa eh Ah Ah Meglio non si trovano Ma perché noi andiamo bene? Ah no Che ne mangia Eh La lingua di certo no Eh Ma che non per te capite la lingua in sardegna? Eh Ma come ti manca tu? Ah che che sardegna Tu che all'America ci revieni Ah State attenti Che tagliare una pausa appena ruotuta Ah Ma finisciatela State attizionate Se mi sembrate peggio delle creature Io aiuto su un peggio e due Guarda E che si non dice Eh Che si non dice Ma ci come tocca No? Eh Eh È vero Ah Cominciamo a Che io che mi sa che qua A me non cominciamo proprio dagli alfabeti Ah C'è un reto Ma che tu volete? Più a reto di questo State proprio a zero State Più a reto di questo Ah E io che mi sa Siete a cominciare proprio dagli bastoni Sì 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 In testa Ve lo farei assaggiare In testa Non è che gli dito testa Non ci basta mai il bastone che va tutto rimagato Inciattisci Sì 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 Tu capisci sempre fischi ma fiasche Eh Tu propria guarda Io ci volevo sapere che cosa sei venuto a fare io Chi sei venuto a imparare? Sei venuto a imparare? O puoi dire a dar guai? Ah io non lo sape proprio De certo Non ci sono nulla di cosa mia E se sapeva che era lei la sora maestra Ci sarei venuto a scappare Eh Ci sono nulla perché mi ha detto il zio di Carlucci E per fare piacere a lei Sora ma è Ma incominza piuttosto Tu com'è? E incominza sì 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 E incominza Dalle Vocali Di vocali Di vocali Dori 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 Basta Ma che avevi credito di stare All'osteria No Stammo da c'è con pace a cura E certo Stammo da c'è con pace a cura Sennò come facevamo a fare questa con scuola serata Eh So detto Le vocali Le vocali Non le bucali Le vocali Le vocali Sono cinque Mo Le vado a scrivere alla lavagna E voi le ripetate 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 Dato L'apprema Dato A A E I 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 e poi che se n'hai una bella ienga no? e si eh! il tuo Rocca tende a te come bella e c'hai triste e mi stai provando bravo! lascia bene vuotagli il fiore a una grata li addora ma se li mangiano e sonda sonda tu sei sempre tu se li faccio scicchi che crepa la voce mamma mia mamma mia e cominciamo qua cominciamo allora siamo appena detto siamo appena detto capito? vocale è la A A pensate su una parola che incomincia con la A e che se vuoi con te? a sogno lascia c'è una sogna ma non fatta la nostra eh sarina Polani ma c'hai trippato come la nostra ma la botta non la si fatta come la nostra non si fatta se sto a un gaiocco non l'hai fatta la botta e quello mi dispiace ah ah ve la faccio vedere dagli tavoloni ho porto qua i cartelloni questa è la A la parola l'avete ha di questa è la A di ma non l'ho data che è una uva no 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 Ma come vedi? Gli arredi che fanno male quante pizze! Scima la lingua! Non ci facesse pizzicare! Quando diciate sponnole! Scima la lingua! Uapa! West! Ma che uapa in West? In italiano si dice Ape! Questa è la A di Ape! Ape! Ma come lo metto a me? Ma se me lo metto a me lo scrivo me lo appongo! E io dico che questa è la A! Da! C'è una uva che si è! Stas! Apre! Andiamo avanti! Apre! Andiamo avanti! Apre! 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 Gli immutili. Che non vuoi? Gli immutili? No! Ti metti a me di canna. Quello è che andiamo da lui. Diteci che abbassa queste canna. Diteci che abbassa queste canna. Chi ma? Buono piada mia. Buono è buono. Buono è vostro. Ma chi ti fa che abbassa? Chi ti fa che abbassa? No, no, no. In italiano si dice Imbuto Questa è la I D'Imbuto Imbuto Ma Io sono sempre in vide Sono mai in vide No, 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 no. Non ce la potremo fare. Non ce la potremo fare. Andiamo avanti. Su, finisci. Mesta fa ormai la signora maestra. Amico, ora ci metti pure tu. Ma che sanghi? Ma ti vedete che procedura che è? Per me lo lascia perdere pure molto. E magari lo lascia perdereci. Ma il caglio tanto. Sto solo a perdere tempo. E il sapone come quando si lava le piede agli asini. Che quello sto a fare io? Che lavare le piede agli asini. Ma lo tengo a fare. Che a questo punto mi si erano. E questo posto ci devi tenere. A presto. Alla I. C'è bella O. Ooooooh. Non mi facciate arragliare. Non mi facciate un sopravviare. Pensate una parola. Oh, no, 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 no. Sempre a pensare alle mani. Eh? Ma io cosa? Ma io faccio degli cartelloni che mi metto. Questa è la O. Di O. Ma è U. O. O. Ma è U. O. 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 Noi dipitei. Ma uoca si dice uoca. Anun 꼭ze. E la Roca è la gallina. Addirizando una paura. Ah, si, ah, ah. Ari. Sì. Chi è paura キano sei muta. Su cade il ma di paparone. Eh. Oh, ma questa Voca è la gallina. Perché se alù sta fa fin ad noi questi besti li conosciamo bene, Responseico di noi l'alluviamo ha. E l'alluviamo, sì. E l'alluviamo, sì, E l'alluviamo, sì. E l'alluviamo proprio. E l'ammaria di questo mondo. per l'ignorantità che te ne hai. Mamma mia, mamma mia che ignorantità questo corretto. La papera in italiano si può anche dire oca, o di oca, o che canta, o che muta. Siete capite? Mamma mia che non si vuole. Ma io, ho la ria a sapere che ci siete venuti a fare voi occhi, che ho già andrizzato le stesse saperche. Questa mola siete proprio a indovinare. Questa è l'unica cosa buona che siete detto tutta la mattina. Cacchini, mi ha fatto buono gli affari. che si girava tutta la castra, no? Altri due non li trovava. Non li trovava, no? Mamma mia, andiamo avanti, passiamo avanti, facciamo tutta una vocale che almeno finisce questa agonia. L'ultima vocale siamo detto che è la U, la U. Non sapeva che parola, che è un lamento, la U. domani faccio a te, se ti interagiremo stasera. Ma un corallo, che è un corallo. E con un tresco non c'è la vita. non ci vuole una bella, una bella, una bella, una bella. Buona simbra, manchete la sera prima di venire a Yocchi. E ci sono intuzcati sempre con questo maniare. Uo, credate che siete venuti a Yocchi a mangiare bene, non fare la scuola per imparare che cosa. eh? Ma è possibile che non pensate a che cosa di me? Lo faccio io, ecco gli dà per loro. Eccolo qua. Questo è la U di... Ah, è che non si vedi? Dio se è che non ci vuole! Eh! Eh... Eh, con lo scambito è conosce che cosa di te, eh? E non è uno mazzi. Chierro, chierro. Vado una bocca a me. Ma... C'è la capone... E non lo ridate. Eh, signora Meira... La bozza quest'anno ancora può scegliere meglio che il cigliuccio è chissi. Mingo, ma se ci metto pure tu, che tu vuoi accostar fare? Ehi, ma questa si brava. No, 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 no. Questa, questa, che non importa una che qualità del cigliuccio è, questa non è l'auto cigliuccio, è l'auto di uccello. Uccello, in italiano si dice uccello. C'ha ragione lei signora Maè, è un frinquennio. Non ce la posso fare, non ce la posso fare. Chi me la veda dice a me, no? Facciamo una punta a re, una punta a re. Sulla, eh, tu proprio che tutta la massera non sei sputata mai, ma si è fatta tutta l'ulena finendo a me. Ma si è fatta mangiare il rasso del cuore finendo a me. Eh, ripeto, ripeto questo uccello, sentiamo che ci si è capito. E che ti piace che non ci affronta? Ah, scusa. Allora, siamo fatta la A da suoi, la E da ruomani, la E da mottiglio, la O, du oca, o oca, faccio a lei, e la U di cigliuccio. Sì, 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 sì. A modo sia l'ha detto, a me se l'hanno incontratato tutte e cinque, a modo sia, ma l'ha detto. Allora questi cinque vogali si mettono insieme alle consonanti e si formano le parole. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Pugliate gli lapso, piuttosto, qua, gli denari. Sì. Sì, sì. Sì, sì. 調ate tutti tutti. Sì, le due sigla, i lapso e tutto. Comenzate! Ma signora May, ma non ci sono ragionevoli. Non, ma leggi, vorrei che ti si faccia di fare una casa. Giusto c'è la camera propria dimenticata Ti siete fatte? I compiti ti siete fatte? Io proprio no! Appena che si ritrova gli occhi per capire che non mi è fatta E tu non c'è Menga, tu non si provi una menga fraiata proprio C'è sempre che cosa è meglio da fare Sunda perché tu ti sei fatta? E via Si fatte pure gli occhi Sì, ci sono tutte Scudamete Sunda fatte le gomme Ci sono fatte come ha detto lei Mi sono raccontata una giornata passata Ah, mi dite da letta allora Che almeno scudamete Sì, sì Id'essa con mio marito abbiamo andato alla mona e l'ho fatto indrezzare sotto alla valle d'uva Ah, così facevamo più leste Ah, si fatte un bel affare Torni su una macchina di Nicolino alla Senica Allora sì che faccio più leste A me faccio il bel affare Ma faccio passare qua E Sunda Perché, caro? Passai un mio zacchino sul mare A te che ti poteva succede? C'è? C'è? Casamai le sierpe c'entrava paura E? Ma tu lo sai come si fa? Ma si è passata la valle d'uva non ci poteva rimanere siamo venuti da qua e io Cosa? Eh? A presto andiamo avanti C'è? Qual è l'avanti? Guarda qui Certo Ma tu E' un passato di nese ma tu non c'è questo vicino che si è cazzato proprio eh Avanti, avanti, avanti perché a presto andiamo avanti e tu riepe, riepe che? Riepe il suo quaderno, piuttosto e se scudiamo quello che ha scritto sentiamo, sentiamo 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 e quando tu che ti metti all'elta non hai cagato tanto scudiamo Voi, Bianchina la mia bella vacca pur se è stata lei prima rola mia figliato due piedi quattro gnocchi Oh, so fortuna di tagliare io la bella, la bella la bella, la bella ma io il mio sabore scorciato non c'è ancora la mano ma guarda lei è una rocca eh Oh, sta chiedendo un altro che gli ha fatto a me c'è cadet ascoltate ascoltate oh mamma mia che caffè oh Dio, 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 Dio Ditele come stai mi stai a cercare Ma non ci sono pezzi per fare! Ma a volte ci sono dritti! E ci sono incansi queste cose! Proprio allora! Almeno ti ha possesso una cosa per tutti! Cerca! Lascia la aperta! Se questa è rippa o raffa ti dà sempre a mezzo! Mettete al lettere! Lascia la aperta! Sono messa una volta tuati! Nemme schiuso, manco un cucino! tutte le ventuna ova hanno state sciacque Vicente degli Algarace quanto è buona callata eh Rocco tu invece calla eh chi sta calla callata? chi sta ne calla la loro figlia? ne li conosci tu? eh sì, la cervella vostra so sciacque con macchell'ova, sciacque patrocista ah mamma mia, io mi voglio qua sta chiedendo un'altra che ha fatto i pensieri e io ci sono anche fatte, sono amante eh vieni bene, scudiamo, vieni da sera, scudiamo scudiamo ma domani stai a togliere l'acqua e le piscarie e per la mia armata mi sta fiorando le canacchioni e ora mi ho giocato per direttare le calcane a dritto gli spazzigli degli pedi e ancora mi tosero ma tu stai mannato io bello mi dispiace no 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 ce la potem fare qua la sanno perde la sanno perde cadano due parole in croce io l'aria sapete ma che ci ha da crocundano quando ti dà da fare l'esame quando viene il direttore da Frosinotto con i maestri che ci ha raccontato adesso sapete facciamolo con il dottato facciamolo con il dottato che almeno a forza chiamolo con me preparatele l'arte su signora Maier io sono fatto di ciocca mia che si fatto mi sono scritto una poesia per lei stessa da forzo legge ma che senza far mandalo con gli bicchieri ma ho fatto la poesia finisce e sento che cosa che non pare essi che è con poesia titolo due punti maestra mea adorata punto ecco l'uida già venita son appositi che vuoi appositi una volta per tutto che se non ti faccio apposare una volta per tutto dimmi sentami sentami dalle vietre messia si entrata camminando che parivi in Amatalena sa fatta tutta pelle peccalina per lei dall'aspetto le vengo a scrivere queste poche parole perché tengo di cor gonfio d'amore se lei incrociaria con me stesso gli occhi mi sentaria più ricco di chi te tanti bagli occhi vengo tutte le sere agli occhi per imparare solo perché ci sta l'era signora mai ad insegnare che mi senti che mi senti leggi scrivo quando fiumcava figura, allora mi prepara dei pietti panare che la città fa una bella ricotta di figura la gente d'una volta pensava l'altra non ci importava canza, beva scrive l'altra per augurare la terra che deve essere scrivata, ci serve solo tanta tanta forza alla mano ogni tempo l'ho capito, puro solo solo, che a sapere legge scrive, migliora il libro duro piano piano vicende la scuola serana se un paratro conosce consonante e vocale e quando ci arriva la lettera da lontana, che bella soddisfazione, a legge se le mani e su pura gran alfabeto è un po' manzade con tanta embegna e ceo, ceo boade e tranne giusto lontana e non sbagli e vite sempre alle, sempre alle meglio la prima cosa che ne sono imparate a scrive gli nomi loro tutte affilate gli nomi non ne hanno sbagliato ma anche negli atti bare dell'arte e mite la parte che a carta scritta una volta se legge grazie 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 grazie